Dura e dolce. Ora che scende la sera, sorprende e toglie il respiro. Ora che vedo il tuo sguardo nascosto, vedo lo squarcio dentro quel posto. Vedo di te solo una parte, dura e dolce come la calce, dura di vita, al sole che splende, dura di notte, ora che scende.